ragazzi, ben trovati in questo nuovo video, iscrivetevi al canale se ancora non l'avete fatto e tornate a visitarlo perché sicuramente ci sono delle proposte piacevoli e interessanti come viaggi e altre informazioni sul camper. E molto interessante è anche l'argomento che andiamo a trattare oggi. Andremo a vedere un progetto innovativo che si chiama Parking Easy e già dal nome si capisce che ha a che fare con i parcheggi, ma la cosa è veramente nuova che quando io l'ho scoperta subito sono rimasto sorpreso e addirittura direi anche coinvolto, e per questo ho pensato di fare una cosa buona nel condividerlo con voi appunto in questo video. Per capire di cosa si tratta penso sia meglio se andiamo a chiedere di spiegarcelo direttamente a Daniele, che è la persona che lo ha creato. Purtroppo Daniele oggi non è qui con me, però ci colleghiamo da remoto via Zoom e ci facciamo spiegare tutto da lui. Ecco Daniele. Daniele, buongiorno. Buongiorno, Come va buongiorno. intanto, come stai? E dici da dove sei collegato. Grazie di avermi invitato. Buongiorno a tutti. Sono Daniele Pagano, sono collegato dalla Germania adesso. Da quale località in particolare? È vicino a Hannover, nel nord-ovest, in Mm. Campania. Caspita, siamo lontani, però Sì, si vede bene, mi sembra. Noi abbiamo sì, una sì, bella sì. connessione. Raccontaci un po' di te, intanto di dove sei originario e cosa fai in Germania e qual è stato un po' il tuo percorso. Sì, allora sono di Napoli, sono nato a Napoli anche se ho avuto la fortuna e il piacere di viaggiare molto, voi lo capite Bello bene che questo. significa, e di vivere anche in diversi posti e adesso sono in Germania per amore, Ah, che mia bello. moglie è di qua e siamo qua, al momento è la cosa più pratica. Se guardavo prima che c'è il sole, fortunatamente. Comunque sì, è un buon posto dove vivere, anche se stando lontani dall'Italia si vede come poi l'Italia, nonostante alcuni difetti, alcuni ovvi, eccetera, sia comunque molto bella dove stare. Mi manca, Ti manca, insomma. insomma. E ho studiato per quanto riguarda, diciamo, la professione, eccetera, ho studiato per molto tempo legge, in particolare diritto civile, mi sono specializzato molto, però poi per una serie di vicende, anche quella di essere poi venuto in Germania, per mia moglie, ho scelto di non lavorare nell'ambito e avevo anche questa passione dell'informatica già da molto tempo. E mi sono dedicato appunto poi alla creazione prima di blog e adesso di Parchinisi, che è un progetto ambizioso e un po' difficile. Ah, Parkinesi, questa cosa in effetti ha catturato subito la mia attenzione e credo che la cosa migliore però sia quello di chiedere a te di raccontarcelo brevemente e qual è la situazione in questo momento e dove lo vorrai portare questo progetto. Allora, Parchinisi potrebbe essere definito la Airbnb dei parcheggi. Spero che un giorno non ci sarà bisogno di fare riferimento a Airbnb per sapere che cosa significa. Ed è un portale, una piattaforma, un marketplace, come si dice, che serve per i privati, ehm, qualunque privato, anche eventualmente dei ristoranti, dei piccoli alberghi, ma penso soprattutto alle persone, diciamo, comuni, per offrire un posto dove si possa parcheggiare ed eventualmente offrire un posto ai camperisti anche per i servizi ulteriori tanto necessari come lo scarico delle acque del bagno oppure il ricarico dell'acqua da bere, del ricarico. L'allaccio elettrico? Quindi esattamente, certo, certo. Quindi è un posto che ovviamente mira, un mercato che mira ad ampliare la scelta dei parcheggi per i camperisti, non costringendoli magari a dei viaggi un po' lunghi per un'emergenza di ricaricare qualcosa e pensando anche alla possibilità di farli avvicinare di più alle città o a posti di interesse ed avere anche un'area attrezzata, un'area sicura per la notte. Vale sicuramente anche per l'auto, e quasi sicuramente ognuno di voi guiderà l'auto e gli automobilisti delle città sanno quanto sia difficile parcheggiare, e la speranza è che anche in città, appunto, siano offerti posti per auto da persone che li lasciano. L'idea ovviamente è che siano
degli affitti brevi. Quindi chi ha un posto auto, per quanto riguarda le auto, anche camper, lo potrebbe lasciare anche solo per una settimana, per 3 giorni. Si può pensare al caso di chi abbia l'auto dal meccanica, oppure si può pensare al caso di chi abbia un posto camper e una parte della famiglia viaggia con il camper, però rimane il posto vuoto con altre persone nella casa, che potrebbero poi accogliere un altro camperista e fare un reddito in modo molto agevole, rapido, senza le lungaggini dei rapporti di affitto a lungo termine. Quindi appunto per parcheggiare in molti più posti, sia con auto che con camper, in modo più economico rispetto ad adesso, perché chiaramente con un aumento della scelta è verosimile che i prezzi possano scendere un poco, è anche un'occasione per fare del reddito abbastanza facile per anche pochi giorni al mese di impegno. Ah, quindi molto interessante in effetti, perché capisco che in effetti uno non è che devi impegnare quel posto per un tempo prolungato, no? Dice io ho a disposizione questa settimana 2 o 3 giornate, per esempio, e io le carico nel portale e questo lo rende disponibile a chi ha bisogno in quel periodo. Al momento la unità minima di noleggio è quella di un giorno e non ci sono al momento le possibilità di noleggiare per poche ore. Abbiamo capito anche parlando con alcuni utenti, persone interessate, che potrebbe essere un servizio utile quello di noleggiare per poche ore, però al momento non abbiamo implementato la soluzione, anche perché abbiamo pensato che forse i proprietari non avessero l'interesse poi di comunque accogliere appunto un camperista, un'automobile sulla propria proprietà, eccetera, per poche ore, quindi per pochi euro. Quindi al momento l'unità minima di tempo è un giorno, sì, una giornata. Però forse è da implementare perché in effetti aumenti la flessibilità, uno dice magari facciamo il minimo, cioè facciamo, se penso potrebbe essere un minimo 3 ore, 6 ore, no? In maniera da dare anche un turnover e dopo giustamente la famiglia che deve stare a casa, aspettare che arriva il camperista e poi dargli il cambio che ne arriva un altro, magari che parcheggia l'auto, diventa impegnativo, ma come dicevi prima tu, o il ristorante, il bar, o il pensionato che è a casa e si diverte anche a conoscere le persone che vengono a trovarlo, potrebbe andare. E a scegliere la soluzione di poche ore ed essere questa conveniente sia per loro e sia per i camperisti o gli automobilisti, certamente, sì, Quindi come sicuramente. flessibilità io la metterei possibilmente, insomma, credo che potrebbe essere importante. Certo, certo, sicuramente. Ecco, domanda scottante, per fare questa cosa c'è un problema forse anche dal punto di vista burocratico, perché forse ci vogliono dei permessi del comune o quant'altro, oppure poi c'è anche l'aspetto fiscale, no? Vabbè, Eh, l'aspetto fiscale purtroppo, come si sa, è ineluttabile. Chiaramente se si vogliono fare le cose in regola, ovviamente bisognerebbe tenerne conto. Ehm, Immagino che il regime come ho detto prima, ho una discreta formazione legale in ambito civilistico, non però in ambito fiscale. Il regime però credo che sia quello della cedolare secca, il regime fiscale che si può scegliere per il pagamento dei guadagni su queste attività. Dal punto di vista legale in senso lato è sicuramente un'attività possibile, perché si tratta di una disponibilità, una disposizione del proprio bene che anzi è addirittura gradita all'ordinamento, perché l'ordinamento prevede proprio che idealmente la proprietà possa essere messa in uso con una funzione sociale, si parla, cioè di un utilizzo della proprietà che faccia, ove possibile, il bene anche degli altri. Non è obbligatorio, perché la proprietà, come sappiamo, è un diritto ampio col quale uno può fare tutto, però appunto deve esserci, se c'è un bene per gli altri è gradito, e se c'è un male per altri poi non va bene. Ovviamente se io voglio bruciare il mio appartamento bruciando anche quelli a fianco, chiaramente non va bene. E quindi è sicuramente gradito. Dal punto di vista burocratico, immagino che dipenda molto anche dai singoli comuni, soprattutto per il servizio dei camper.
cioè quelli che vogliano mettere a disposizione l'area aggiungendo anche dei servizi. Immagino che avranno la necessità di quantomeno dichiarare l'attività, perché si tratta poi di un'attività che può rientrare nel turismo, nel servizio al turista, e quindi è molto probabile che vi siano delle I richieste, vincoli, insomma. comunicazioni, variando anche comune per comune, quindi al momento non abbiamo informazioni dettagliate per i singoli comuni. Per quanto riguarda invece il posto auto, dovrebbe essere fattibile senza problemi. Bella anche questa cosa che dicevi dell'impatto sociale, del valore positivo dal punto di vista sociale, direi anche ambientale, perché uno che trova un parcheggio velocemente, sapendo già dove andare, non circola a vuoto per le strade. E questo soprattutto per le automobili, più che per i camper. Forse va detto che aumentare il numero di parcheggi, ridurre il tempo della ricerca dei parcheggi, ha un impatto positivo sull'ambiente, non indifferente. Ci sono dei calcoli per cui si pensa che ogni anno in Europa in media un automobilista sprechi una ventina di litri di benzina solo per la ricerca di parcheggio, e questo non include ovviamente il rallentamento generale del traffico, e quindi anche la spesa degli altri automobilisti che sono in Esatto, perché è coda. chiaro, uno disturba anche tutti gli altri, non si crea Certo, una completa disturba, e valanga, c'è no? un aumento in genere di tutto, del consumo e dell'inquinamento, quindi è sicuramente una considerazione valida. Quindi ben venga anche questo aspetto, molto molto bene. E ti chiedo se ci sono delle funzionalità specifiche proprio per la gestione del camper. Al momento non ci sono tantissime, per esempio, icone o funzionalità specifiche per i camper che non ci sono l'automobilista, perché, vabbè, senza annoiare troppo gli ascoltatori, lo sviluppo di un software è comunque molto complesso, ci sono tante cose da considerare, soprattutto all'inizio, quando non si sa se la maggior parte, per esempio, degli utenti siano automobilisti o camperisti. È anche difficile dire, vabbè, faccio un'esperienza dedicata all'automobilista piuttosto che al camperista. Quindi al momento non ci sono particolari funzioni per i camperisti o particolari grafiche in qualche modo. L'esperienza è abbastanza unitaria, unificata. C'è ovviamente, come in tutti i siti di annunci, per esempio Airbnb o anche eBay, che è un po' più vecchio, uno spazio di una descrizione, e in quello spazio, al momento che l'utente che offre dovrebbe stare attento a specificare le misure, per esempio, dello Assolutamente. spazio, per quanto penso ai camper, o appunto il fatto che ci siano servizi aggiuntivi. Per E quanto anche riguarda invece... l'accessibilità, importante, Prego. l'accessibilità, quindi se uno ha il cancello abbastanza grande, Esatto, se la certo, strada perché per arrivarci non io c'ha tunnel stesso troppo ho avuto bassi. esattamente una limitata esperienza con i camper, e devo dire che è abbastanza impegnativo guidarlo se uno non è molto Dipende abituato. dalle misure, E no? uno Ti dei arriva il nostri van utenti, piccolo da 6 metri e ti arriva il camper come il mio da 8 metri. e infatti uno degli utenti ai quali gentilmente abbiamo fatto delle domande cioè, che hanno risposto gentilmente alle nostre domande, ci ha detto che lui darebbe anche lo spazio, anche se ha paura per l'ingresso perché è un po' stretto. Quindi ecco, al momento è la descrizione soprattutto che dovrebbe essere ben fatta da chi offre, e c'è anche la possibilità di comunicazione per messaggio all'interno della piattaforma, anche se la comunicazione avviene dopo il pagamento. Quindi una volta che uno ha riservato lo spazio, può comunicare, come anche in altre piattaforme, dicendo: ah, il mio camper in realtà è di 7 metri e 10 centimetri, ce la faccio lo stesso, per esempio, oppure posso arrivare un po' più tardi, e cose simili. Quindi c'è una piattaforma. Per quanto riguarda, tra l'altro, visto che tu mi hai chiesto anche sulla mia situazione di vita e sul mio posto, hai anche accennato al dove portare la piattaforma, voglio dire che proprio la piattaforma per i camper avrebbe senso che fosse quanto più diffusa possibile. Io sto facendo già alcuni sforzi per farla conoscere anche in Germania, Germania, Olanda,
che sono poi, come sappiamo tutti, anche delle mete di grandi appassionati di camper. Assolutamente, io sono stato diverse volte in Germania e Sì, e poi loro giustamente vengono anche in Italia molto spesso perché appunto, come dicevamo prima, è molto bella. E quindi stiamo, il nostro desiderio, la nostra ambizione per la nostra soddisfazione personale economica, portarla in quanti più posti possibile, e anche perché così sarebbe anche molto più utile, e quindi il servizio sarebbe migliore. Ovviamente però ci vorrà del tempo. la prossima domanda era quella che riguardava proprio lo stato attuale della piattaforma e quali saranno i prossimi passaggi per poterla sviluppare di più. Allora, la piattaforma funziona già, si possono effettuare appunto i pagamenti che avvengono, a proposito, forse è il caso di toccarlo, tramite il sito www.stripe.com, che è internazionale, molto presente, è serio, ecco, è come altrettanto serio, se non più serio di PayPal, forse è meno conosciuto perché è più per gli affari, cioè lo conosce più chi è dal lato dell'offerta dei servizi. E tramite con questo Stripe, appunto, chi offre il posto può fare un account direttamente tramite Parchinisi, è un'esperienza facilitatissima. Quindi fa un account, dà i propri dati anagrafici e il conto bancario, sul quale poi riceverà i soldi dei pagamenti, e riceverà i soldi dei pagamenti direttamente decurtati della piccola percentuale per Parchinisi, che è una percentuale del 12%, che è comunque molto bassa rispetto per esempio a quelle di Airbnb. E anzi ci tengo a fare un po' di promozione, a dire che per tutti i gentilissimi ascoltatori del canale, per i primi 500 iscritti vi sarà un anno di utilizzo senza pagamento di commissione, quindi Scusa, anche intendi per gli iscritti che offrono un posto parcheggio? sia per quelli che offrono, sia per quelli che prendono il posto parcheggio, non ci sarà commissione. Questo lo dico perché in attesa di avere un gran numero di posti offerti e di camperisti, probabilmente ci sarà un periodo in cui la piattaforma non avrà tanta utilità pratica, perché magari chi cerca un posto non troverà un posto, perché siamo ancora alla ricerca di gentili offerenti. E quindi se magari non usa la piattaforma, oppure la usa per la prima volta quest'estate, per esempio, perché viaggia quest'estate prossima, allora da quel momento decorrerà un periodo in cui non pagherà le commissioni. Ehm, Tornando sempre ai territori, appunto, stiamo lavorando per avere offerta e domanda in Italia. Preghiamo proprio tutti quelli che ascoltano di fare un piccolo atto di fede, di iscriversi e di offrire il proprio posto, le quali cose sono tutte e due gratuite e impiegano pochi minuti. E di non scoraggiarsi, appunto, se magari qualcuno dopo questo video va a curiosare sul sito e cerca, fammi vedere se in Sicilia c'è qualcosa e non vede niente, di non scoraggiarsi e semplicemente di iscriversi e di avere un po' di pazienza affinché noi poi possiamo pian piano popolare il... Stiamo lavorando per creare offerta, ma c'è ancora molto poco, a C'è essere ancora onesto, molto. perché il Va bene. progetto ha un poco più di 2 mesi di vita, e, e appunto bisogna anche far capire alle persone che Vabbè, insomma sicuro. è una cosa senza troppi rischi, che ne vale la pena, insomma, perché è un'idea che spesso viene ritenuta buona, però poi, come tante cose, dalla teoria alla pratica c'è sempre un salto, uno sforzo. Ci vuole coraggio e intraprendenza. Sì, In effetti sì. Quindi diciamo che Parking Easy in questo momento è un contenitore, sì. adesso bisogna mettergli i contenuti. Esatto, esatto, che già ci sono, anche se molto pochi, Bisogna riempirlo di anche con contenuti. il Una volta vostro che ci sono i aiuto contenuti, allora poi ci sarà poi anche il giro, perché a quel punto la gente potrà usarli, no? esatto, Quindi e il primo poi passaggio adesso sarà chi ha disponibilità di incominciare a caricare a se caricare. vuole provare a guadagnare qualcosa Certo, anche da queste certo. Tanto spazi. ripeto, Io non costa niente fare il profilo, non costa niente caricare, e anzi non costerebbe nemmeno poi dagli utilizzi per il primo periodo.
non costerebbe nemmeno in commissione, sarebbe solo quindi ci guadagna ancora di più. sì. E sì, in effetti pensavo che una delle cose più facili adesso è chi magari ha la casa in campagna, uno spazio così, in particolare per il camper. Sì. A quel punto ti arriva un camper lì e magari le persone prendono, tirano giù le bici, si fanno una bella giornata in campagna, vedono come funzionano i lavori. Esatto, magari chi avesse un'azienda agricola, poi ci sarebbe anche la possibilità di vendere qualche prodotto, per esempio, la possibilità di conoscere persone e ripetiamo, non dimentichiamo che appunto si potrebbe anche solo offrire uno spazio senza servizi ulteriori, Sì, sì, esatto. libero, ed è appunto anche molto facile perché quello che dicevamo prima, che la piattaforma non ha ancora una esperienza super dettagliata per i camperisti, per esempio, rivolgendosi ai camperisti, chi volesse offrire uno spazio non deve nemmeno riempire 50 caselle, l'acqua, l'elettricità a quel voltaggio, lo spazio. È ovviamente richiesto di fare una bella descrizione, spazio massimo X per Y, elettricità, ecco, ovviamente le cose fondamentali. E se invece non c'è l'elettricità, semplicemente non si dice, o magari si scrive O lo solo lo dice, non ho spazio, servizi. e appunto, quindi per dire che è ancora più facile, soprattutto un primo approccio, Sì, anche dovrà solo dire se per il parcheggio provare. se è coperto, se è E scoperto, se c'è... sì, questo coperto, scoperto sono tra le poche opzioni già Ci sono prefatte già. del sito, se c'è sorveglianza, se ho coperto, scoperto e se è idoneo per camper, di fatto. Queste sono tra le poche opzioni, diciamo, che il sito ti chiede di Di aggiungere. Tutto fregare. il resto è libero e quindi anche chi fosse magari incerto, se lo faccio, non lo faccio, offro l'elettricità, non lo offro, magari mettere solo il posto per un po' meno soldi e così la cosa è ancora più facile. Dai, mi sembra in effetti abbastanza semplice, in effetti. Mi voglio, purtroppo io non ce l'ho un posto così, altrimenti credo che lo farei perché mi sembra carina sta cosa. È bello conoscere anche le persone che poi vengono, no? A trovarti così via. Qua, fortunatamente quasi sempre si possono avere buone esperienze alla fine, Sì, soprattutto bisogna se starci uno è un po' abbastanza attenti, ben ma insomma penso... disposto. Bene Daniele, abbiamo capito tantissime cose, siamo ormai in chiusura e direi che vale la pena riepilogare. Allora, il primo passaggio sarà quello di incominciare a registrarsi alla piattaforma, sia per chi ha intenzione solo di utilizzare i parcheggi con le auto e o con il camper, sia e soprattutto direi in questa fase chi ha la possibilità di mettere a disposizione un proprio parcheggio, uno stallo, un box, un prato, qualsiasi cosa che possa essere valida Corretto, corretto. e che sia di sua proprietà, chiaramente non può mettere dentro un parcheggio pubblico. O E sì, che lo affitti, volendo andare in tecnicismi, che lo affitti abbia il diritto e la possibilità di subaffittare. deve essere Sì, di sua possesso, insomma, ecco. sì, sì. E, detto questo, per incominciare a registrarsi, soprattutto per incominciare a caricare i propri parcheggi, uno deve arrangiarsi in questa fase che magari sta prendendo confidenza, la piattaforma potrebbe essere ancora un po' nuova, giovane, quindi avere qualche vincolo, ostacolo, oppure può contattarti e magari tu lo guidi, lo aiuti. Sono ben contento personalmente di aiutare, di accogliere tutti i nuovi utenti, anche se mi auguro che la piattaforma sia abbastanza di facile utilizzo, insomma, ormai siamo più o meno tutti avvezzi a fare cose online. E il sito, vabbè, sarà sicuramente scritto, però è www.parkingeasy.com. Easy è Io la poi lo parola metto nei social, lo metto easy. nella descrizione del video, in E si può sovraimpressione. fare anche la iscrizione con il proprio account Facebook, quindi ancora più rapida, la famosa iscrizione con un click, o altrimenti semplicemente con una email e la password, e poi all'interno si può mettere il nome, e non è nemmeno obbligatorio, il nome, una foto propria, una descrizione di sé, e tutto questo non è nemmeno obbligatorio. E poi è il caso di precisarlo, chi si iscrive può usarla comunque anche sia come utente che come offerente, cioè una volta iscritti puoi poi mettere il tuo spazio a disposizione e comunque puoi ovviamente continuare a usarla come utente alla piattaforma. E,
sì, sono ben contento di aiutare, anzi di ascoltare anche eventuali consigli che dovessero essere fatti. Noi abbiamo un canale Instagram su Parchinisi con il nome Parchinisi, e anche una pagina LinkedIn, una pagina Facebook, e anche in basso sulle pagine del sito c'è la possibilità di contattare direttamente tramite il sito. Quindi sono e saremo ben contenti di accogliervi e di aiutarvi in tutti i modi possibili. La vostra contentezza è il nostro obiettivo, la nostra realizzazione personale, economica. Quindi. Quindi ci tieni a questo progetto e chiaramente cerchi in tutti i modi di portare a casa un risultato Certo, importante. certo. E al momento il progetto è così piccolo, e vogliamo mettere quello che le grandi aziende poi non possono mettere perché diventano troppo grandi e impersonali, mettere anche questo tocco personale, appunto. Se da un lato magari non abbiamo una piattaforma iper dettagliata e perfetta, eccetera, eccetera, dall'altro lato proviamo a mettere un tocco personale, se possibile, e assolutamente la volontà anche di ascoltare. Probabilmente potrebbero nascere da parte degli ascoltatori e dei miei follower, no? E potrebbe nascere delle domande ulteriori, tanti me le faranno sul canale, immagino, e io per rispondere probabilmente, se non sono cose alle quali ho la risposta certa, dovrò girarle a te. Volentierissimo, volentierissimo. Ecco, oppure meglio se le fanno direttamente a te, appunto, su Instagram o nei tuoi contatti. Va bene, Daniele, grazie, un carissimo saluto e stammi bene in Germania, ma poi torni in Italia, tu cosa fai? Adesso sto lavorando molto e quindi non è prevista ahimè, il ritorno, forse per Natale. Ho avuto anche il piacere di venire un paio di settimane fa a Padova proprio Sì, per sì. fare una presentazione del progetto. C'era un evento che in connessione anche con altri eventi europei sulle città sostenibili e più digitalizzate che si stanno pianificando per il futuro, e ho avuto la possibilità di presentare il progetto come occasione appunto anche di miglior utilizzo degli spazi, creazione di redditi e riduzione dell'inquinamento. Molto bello questa cosa, importante. Quindi è stato visto e valutato anche nell'ambito di questa Sì, manifestazione. sì, sì. Benissimo. Sì, ho visto che c'era anche patrocinata dal comune, dalla regione, insomma, c'erano diverse, quindi sicuramente era una cosa molto molto importante. Ottimo. Grazie ancora, Grazie, saluti a arrivederci. tutti e venitevi, aspettiamo a braccia aperte. Ciao. Ciao, grazie. Ecco, il collegamento con Daniele l'abbiamo chiuso e quindi volevo ringraziarvi per essere stati con noi fino adesso. L'argomento mi sembra veramente molto interessante, facciamo veramente i complimenti a Daniele perché ha avuto un'idea fantastica, speriamo che riesca a farla sviluppare, a farla crescere fino alla maturità come lui sta sperando, ma lo speriamo anche noi perché può essere molto utile e interessante per tutti noi. E ragazzi, vi saluto e mi raccomando, se continuate a seguirci, iscrivetevi al canale, vi rinnovo la richiesta a chi ancora non l'ha fatto e ci vediamo al prossimo video. Ciao, ciao a tutti!